Blindo Studios presenta. Eccoci, il sondazzo, chi l'avrebbe mai detto? Questo, guarda, che dici? Sì, cari amici del G, sì. Quant'è che non faccio quella situazione semplice, talmente semplice da essere elementare Watson? È quella della parolina, io dico una parolina, è quando uno risponde, non dico una parolina. Naturalmente, se per caso qualcuno pensasse che questa parolina fosse diretta alla persona che mi risponde, sbaglierebbe, diretta solo per quanto riguarda l'apparato uditivo, ma non per la persona. Se dico merda, non dico merda a quella persona, è una parola che io propongo, vediamo un po' come risponde la gente, se dico altre parole insomma che mi verranno alla mente, vediamo semplicemente come reagisce la gente a una parola. La parola è un fatto di lingua, come dire, di lingua, sì, di lingua. Quindi tu ascolti la parola e quando te la dicono anche improvvisamente hai una reazione. Vediamo qua. Certamente non si intende offendere nessuno in questo modo, assolutamente proporre delle paroline che possano in qualche modo provocare un processo mentale creativo. Ecco, in queste persone risponde la no, Segretino non può rispondermi alla parolina, no? Sì, pensa che questo si chiamava Socrate, avevo scelto proprio per questo nome carino, vabbè, niente da fare al vizio socratico, e allora andiamo a tare. Ho fatto un altro numero, vediamo se a questo punto abbiamo una risposta. Quale parolina si potrebbe utilizzare? Si comincia con merda, così proprio quella semplice, più alla mano, oddio. Merda alla mano, non è che sembra anche la merda alla mano. Vedo che anche questa che si chiama Egizia, Socrate non c'è, Egizia non c'è, non ho capito io. Andiamo su nomi un pochino più attuali, casomai, no? Sì. Ecco, basta, sì, Egizia. Vabbè, dunque, proviamo, siamo alla terza telefonata, terzo tentativo per beccare qualcuno in casa. Ecco, ovvio, ora vedrai che questo, sì. Comincia con merda? O preferite cacca? Ma cacca... Pronto? Ecco, lo sapevo, come si fa? Pronto? C'è la mamma, c'è il babbo? Sì, chi è? Sì, che voleva, passamelo. Pronto? Merda. Avete voglia di discorrere? Io No, per niente, una semplice parolina. Pronto? È esaurita? Esaurita anche la telefonata perché è finita subito. Che vuoi? Bambini in casa, no? Se l'altra la signora lascia proprio tutt'altro che voglia di rispondere per le rime. Anche perché la rima con merda è molto difficile da farsi. Non importa. Per le rime non significa rispondere in rima, sia ben chiaro, è per le rime, che è un altro significato. Dare una risposta altrettanto tagliente. Allo? Chi parla? Shit. Chi vuole? Scusi, lei ha detto hello, io lo dico in inglese, merda. No. Come, parla italiano lei, solo italiano? Io parlo solo italiano. Allora aveva detto hello e quindi pensavo che fosse di lingua inglese, per questo le ho detto shit, ma adesso glielo dico chiaramente in italiano, va bene? Chi a sentire perché Mi dica, lei? vedevo Beh. che l'anno amico mi faceva uno scherzo. No, lei ha detto hello, io Ho capito. pensavo che fosse di lingua inglese, e allora la parola che le dovevo dire, le ho detto in inglese è shit, ho detto shit. Va bene. Capito? Ecco, adesso gliela dico in italiano, giusto? Dica pure. Ecco, così capirà che non è proprio uno scherzo affatto, no? Merda. Grazie. A me mi dice merda? No, lo dico a lei, ma non mi riferisco a lei, sia ben chiaro, no? Io le dico questa parola e voglio sentire cosa mi risponde. La parola ma è lei me lo merda. dovrebbe dire in faccia questa parola. Ma più faccia di così, caro No, signore. Io perché dico, se lei me merda. la dice in faccia, si ripercuote. Si ripercuote in che senso? Torna indietro? Faccia sua. Ma sì, una faccia, ma non l'ho detto che non si riferisce a lei, è una semplice parola della lingua italiana. Gliela propongo e voglio sentire la sua risposta. La parola va è bene. merda. Lei propone le parole italiane di questo gusto?
Di questo gusto? Sì, ma Ah, perché? non lo so, perché lei l'ha assaggiata per caso? Guarda, io sto a... Sì, lo so dove sta, non c'è problema. Il problema è... Allora, mi venga a trovare. Il discorso è, la parola è No, il merda. discorso non Ma c'entra niente. lei risponde mi venga a trovare perché le ho detto merda, devo venire a trovarla? Sì, perché e ti se no- ripercuote su di lei. No, ho capito, ma... No, ma ti ripercuote in tanti modi. Ma bene, l'importante è che la merda, capito? La si cachi, perché se no la si Ma caca. da sentire, parlando così te mi parli da Pinocchio. Ecco, Hai ecco, una tendenza tante volte. questa è già, no, vedi, questa è già una vabbè. reazione, è già una reazione, mi stai già rispondendo per le rime e questo va bene. No, Quindi, ma lei io si- dico merda, tu dici finocchio, vedi che va bene? Lei si qualifichi con me e dopo è tutta un'altra musica. Va bene, allora facciamo così, io ho detto merda, lei ha detto finocchio, No, io questo genere di... lei ha detto finocchio. Lei ha detto Pinocchio, Sì, devi è una essere parola un di Pinocchio, di il pessimo modo di gusto, parlare. Non è di gran No, gusto. c'hai una voce femminile, perciò... C'ha una voce femminile, Sì. va bene, ecco, incassiamo anche questa. Va bene. incassa. Allora, vabbè, ma io devo pure rispondere a queste, Ma te devi rispondere, ma non c'era il caso che te facevi un discorso del genere? che te facessi. Che introducessi come cazzo ti pare? Vabbè, ecco, cazzo ti pare, bello, cazzo. E io Va bene, allora sei guarda, Pinocchio se tu hai sicuro. buttato là il cazzo, io ti dico topa. Sì, ma te allora sei un finocchione, Ma perché? perché non ti qualifichi. Ma perché uno che si Dimmi nome e qualifica... cognome. Perché i finocchi non si qualificano mai. Mentre... Bravo. Ho capito, i finocchi non si Sì, qualificano. sì, io- Eppure ne conosco dei finocchi, sono presentati anche, piacere non faccio nomi, piacere, e mi hanno detto il loro nome, si sono qualificati, anche se erano finocchi. Come mai? Anomalie? Anomalie? Malie dell'ano? Cosa? Sono malie dell'ano, giusto? Da sentire. Questa tua, Perché non questa mi tua dici- teoria è interessante Ma comunque. perché non mi dici nome e cognome? Io ti posso anche dire il nome e cognome, ma se tu non lo conoscessi questo nome e cognome, poi ci resti male. Prova, Ci resteresti male. prova. Posso provare? Io non ci resto male, sta pure tranquillo. Sì, no, perché poi dici, beh, nome e cognome poi non lo conosco. Perché io ti ho solo detto merda, a cui tu hai risposto finocchio, cazzo. Ma io per forza, perché merda te si ritorna in faccia. Io capito? però ti ho buttato in faccia la topa, che non è male. La topa. Perché non mi dici nome e cognome? Ma io te lo dico. Vieni a trovare allora. Beh, perché cosa succede? Poi mi torna in faccia? Non lo so. Che facciamo? A ping pong? No, Come no. palline di merda. Da sentire, te a me mi conosci? Certo che ti conosco, ma certo che ti conosco. Tu sei una persona, per questo ti ho telefonato, perché ti conosco. Sono una persona come? E sei una persona. Sei una persona molto fragile, labile. Che labile, io per molto meno a qualche turno gli ho rotto il muso. Ah sì, solamente, pensavo l'avessi ucciso. Rotto il muso, che cos'è? Sa di niente. Forse me mi Da ammazzeresti. sentire, perché- io sto... Sì, lo so dove stai, lo so, non c'è bisogno che tu me lo dica. Io so esattamente che stai in quella strada che è intitolata a una persona proprio stupida. Quella persona a cui è intitolata la strada dove abiti tu è una persona proprio stupida, una persona imbecille, capito? È vero o no? È vero o no? È vero o no? Perché Sì, vieni a provare. uno che fa quello che ha fatto Sì. lui è solo da Ma vieni a imbecille. trovare in questa strada di Però stupidi, io, no? sì, no, non ho detto una strada di stupidi, vedi che tu non capisci, vuoi non No, capire, io capisco tu come. interpreti male, io ho detto colui al quale è intitolata questa strada era una persona veramente stupida, vero? Perché ha fatto una cosa proprio E te stupida. sai dove abito, vieni a trovare a casa, Quindi, no? allora a questo punto parliamoci chiaro, io e te. Io ho detto merda, tu qual è la tua Facciamo risposta perdere. definitiva? Qual è la tua risposta definitiva? Io non ti dico niente, vieni a trovare. Vieni. Te la do faccia a faccia la risposta definitiva. No, ma faccia a faccia, te mi puoi spaccare il muso, lo so. No, non lo so. Tu mi puoi spaccare il muso, e a me non no, piace, non ti non voglio. piace l'idea, ti dico la verità, non mi piace tanto l'idea.
non ti voglio spaccare il muso. Te mi puoi spaccare il muso? No, ho menato a tanta gente per molto di me. Sei un picchiatore, accidenti. No, non sono un picchiatore. Come un accidenti? È uno che non mi faccio pestare i piedi, i ragionamenti li interpreto a modo mio. Ma io non ho mai picchiato nessuno e te hai picchiato tanta gente, tu sei un picchiatore, io sono uno che le prende, no, non ci vengo, non ci vengo, no. Che non ci vengo. Se te sei un amico devi dire che sei e che non sei. E se sono un nemico? Non ci vieni da queste parti. E non ti dico nemmeno chi sono. Così, quando mi vedi, non lo sai che ti ho chiamato io. Io ti sorrido e ti dico, ehi, come va? E te non lo sai che sono io che ti ho chiamato. E per telefono ti ho detto la parolina magica, merda! Ti riconosco dall'accento, non aver paura. E che accento ho? Dai, non la fa tanto lunga. Qual è il mio accento, secondo te? Di dove sono io? Che accento ho? Avanti. Che accento hai? Sì, appunto, da dove Fanese non sei, senz'altro. Ma di dove sono io? Cosa ne so di dove sei? E allora cosa vuoi dire? Cosa vuoi sapere? Ti riconosco dall'accento. Ma quale accento? E io ti riconosco dall'apostrofo, capito? Dall'apostrofo. Dall'apostrofo ti dico, hai capito o no? Hai capito? Certo. Di cazzo, hai bisogno da fare arrabbiare me? Come hai detto? Testa di caso, sei uno stupido. No, come hai detto prima? Ora? Ripeti un po'? Da sentire. Come hai detto? Dove abiti? Vieni. Sì, lo so, ripeti che cosa mi hai detto poco fa. Testa di? No, dillo, testa di? Da sentire. No, dillo. Ora che se ne metti le mani sulla faccia, sei tu il finocchione, perché se io sono una testa di cazzo e tu mi metti le mani sulla faccia, vuol dire che ti piace la fava. E allora, sì. e non va bene così, hai capito? No, ci sono. Ecco, tu dai di finocchione a me quando poi nei fatti lo sei tu. I colleghi ci sono da queste parti. Vergogna! I tuoi colleghi ci sono da queste parti. I miei collega. I tuoi colleghi, sì. I miei colleghi, e che cosa fanno i miei colleghi? Le signorine come te. Le signorine, ecco, per lui si diverte a dire, c'è uno che come offesa dà De Finocchio è una persona che non vale niente. Testa di cazzo, io sono in carrozzella, vienmela a dire qui in casa. Ma pure in carrozzella spacchi il muso alla gente, ma andiamo, ma fai il furbo. Ma Vieni. Somaro. Testa di Somaro, questa è più carina però, devo dire perché. Sì. Aspetta. Ma non te la prendere, ma perché te la prendi così? Perché ho detto semplicemente merda, è una parola che ho detto fin dall'inizio non è per te, non la stavo dicendo a te. Ti sta bene in faccia. Ti sta bene in faccia. Vabbè, goditi questa tua, come si può dire, questa tua ignoranza. Ma leviti la soddisfazione e vienmi a conoscere. Ti vengo a conoscere, va bene, ti vengo a conoscere. Oggi pomeriggio alle 5:30 vengo da te e andiamo a fare una bella giratina insieme. Una bella, bella girata, una bella gita, ti porto fuori, ti spingo io, Va bene. Vicino al burrone più vicino. Va bene. Va bene? A tua madre. Come? Ci metti a tua madre. Come? Ma vaffanculo, È lì che volevi te. Dove? Nel culo? Io la parola l'ho guarda, culo, guarda, la parola l'hai detta, bravo. E alla fine ce l'hai fatta. Perché io ho detto merda e ti hai detto culo. Finalmente una parola che ha a che vedere, ha un'attinenza. Questa è un'attinenza, l'hai trovata, finalmente. Ma ce n'è voluto, figlio mio, mamma mia che fatica mi ha fatto fare. Può darsi che rintraccio la telefonata. Può darsi che? La telefonata. Rintraccio? Hai detto può darsi che rintraccio? Io ti ha parlato del culo, Ascolta, io ho fatto di più, ho registrato la telefonata con tutte le offese che mi hai rivolto. E io, cioè la differenza tra me e te, tu può darsi che rintraccio, io invece già rintracciai. Quindi mi raccomando, fai il bravo, fai tranquillo, perché ormai i tempi delle risse e dei cazzotti sono finiti, no? Ora basta, calmati. A me la gente che tira non piace, hai capito? Che sia in piedi o in carrozzina, per me è uguale.
allora vedete che tira, non piace, capito? Non piace, guarda con quanto ne ha prese Mike Tyson, Adesso guarda Mike Tyson come le ha prese, soldi. telefono ai carabinieri. Ma certo, e io faccio sentire la registrazione con tutte le tue offese che mi hai detto, la testa di cazzo, la mamma e tutto il resto, e Finocchio, ma guarda che Finocchio fai? rompere i coglioni agli altri. Ma io non rompo i coglioni, ho detto dentro la parola per sentire che cosa avresti risposto tu, e solo dopo 3 anni ho ottenuto la risposta giusta, che era culo. Oh, ma ci vorrà tanto? Mamma mia, ragazzi. Ecco, ora te calmati, stai tranquillo, non agitarti tanto perché ormai non è nemmeno più il caso. E quindi ti saluto, caro, ecco. Ciao Pinocchio. Ciao caro, porterò la cassettina, porterò il nastro alla polizia. Ciao. Così facciamo pari con i carabinieri. Ciao, 1-1. Addio. No. Pinocchio, che ci posso fare? Pinocchio. Ecco, il fatto che questa persona fosse, come ha detto in carrozzina a un certo punto, no? Perché poi alla fine viene fuori, come dai noi a queste persone, ma quello era peggio di me, era più aggressivo di me, carrozzina o non carrozzina, cioè, voglio dire, a me interessa fino a un certo punto, mi interessa invece l'indole, io sono d'indole indolente, e lui invece è d'indole din don. Seconda parte, ruota libera. Sì. Liberiamo la ruota, free will. Ruota libera, dai, sì, ma poi. Il che ci sarà? Dietro questo numero, il che ci sarà? Cari amici del G, ci sarà o non ci sarà? Forse non ci sarà, ma se ci fosse, chi ci sarebbe? Non lo so, e questo è il bello, è l'ignoto in noi, sì, ignoto in noi, ce l'abbiamo dentro, e poi a volte si tira fuori, ma a volte si rimette dentro, e fuori dentro qui il problema è che resta ignoto in questo caso. Resta ignobile anche un po', se vogliamo, quindi noi siamo costretti a farne un'altra. Noi, intendo io, ma rappresento tutti voi che vorreste fare, ma le faccio io. Voi ascoltate, tranquilli, non datemi, non chiamatemi, oggi parli questo numero, non li piglio. Sì? Barbara! Sì? Barbara, sei tu! Barbara! Pronto? Pronto? Barbara! Ma io sono contentissimo di sentirti, Barbara! Finalmente da tanto tempo che ti cercavo di parlare con te, Barbara! Barbara! Hai bevuto? Ma no, io sono ubriaco di te, Barbara, ti amo! Barbara, ti amo! È andata via. Ma come? Dopo una dichiarazione così spassionata, così appassionata, così vibrata, la vediamo, Ma come? Barbara! Una Barbara, di solito le Barbare non sono mai in casa. Pronto? Barbara! Non scappare via da me, lontanissima da qualsiasi opzione romantica, lontanissima. Facciamo l'ultimo tentativo, perché se ci fosse in casa un maritiello, qualcuno, allora forse, però non c'è, evidentemente ha risposto sempre lei, vediamo, ultimo tentativo, nella speranza forse che venga un uomo, ma non, e venne un uomo, chiamato Giovanni, il Papa buono, gridate la cattiva, no, il Papa buono. Barbara, che dolore, Barbara, un dolore immenso, Barbara, la Barbara, basta, non se ne può più. Andiamo a cercare, sì, questo, ma tanto, c'è, non c'è, secondo me questo non c'è, E Seychelles è morto, come Seychelles è morto? Se è morto non c'è, no, se c'è qualcuno dice, Come Italia. Pensate, aspetta, lo rifaccio il dito, ma tanto bene, capito, che qui proprio, era proprio morto il numero, mi sa, dunque, l'Italia, così, capito. Bene,
E sia ben di nulla sia. Vabbè, d'accordo. E quindi facciamo questo. Sì. Cos'è? Stangata? Sì, insomma, più o meno. Vero? Vediamo se ora... Oppure no. La risposta è oppure no. Oppure no, senza oppure. Oppure. Ma andiamo, come mai? Niente. Siamo nel deserto. Tutta mia la città, un deserto, scusa, sbaglio anche il prefisso. Un deserto che conosco, Checco. E Checco? Come sta Checco? Male, morto. Sì, in via, che tu mi racconti, Checco? L'ho visto 20 anni fa, era vivo. Non si chiama Checco, questo non si chiama Checco. Che comanda i suoi soldati. Garibaldi fu ferito in una gamba, Garibaldi che comanda i suoi soldati. Purtroppo qui abbiamo delle difficoltà oggettive, oggettive si dice. Difficoltà oggettive, sì. Perché oggettive? Nel metterci in contatto con chi che sia. Chi che sia la parola un po' a rendere l'idea. Pronto, vorrei parlare tanto con Vinicio. C'è Vinicio? Chi lo vuole? Sono Lucio. Un attimo. Vuoi parlare con Vinicio? Prego. Grazie. Gentile la signora. È la moglie di Vinicio. E io sono Lucio. Lucio. Sì, sono Lucio. Non prendere luccioli per Zanterno. Ma Lucio viene dalla luce, scusa, Sì, Lucigno, è quella cosa che sta nella candela, è da luce, Lucignolo. Sì, Pronto Vinicio? sì. Oh, ciao Vinicio, sono Lucio. Come stai Vinicio? Lucio chi? Lucio, l'amico di Decio. Ti ricordi? Vinicio? Sono Lucio, l'amico di Decio. Decio chi è? Decio, ma come? Decio è quello frocio. E allora cosa vuoi? Decio è quello frocio, io sono Lucio, l'amico di Decio. Vinicio? Quando ci incontriamo facciamo un partuz. Chi sei? Di chi sei? Dai, che c'è da fare? No, sai, oggi mi ha chiamato Licio. Sì. Licio, sai Licio? È presente Licio? Saluto Licio, ciao. Non sono Licio, io sono Lucio. Vinicio, Decio e Frocio. Vinicio, vediamo se richiamando magari risponde nuovamente la moglie. E la moglie può magari anche, non so, rispondere con una voce anche più comprensibile. Lei mi sembrava molto più presente di lui che sembrava lontano. Perché? Perché Lucio? Ah no, Lucio sono io. Vinicio. Pronto? Vedi? Ah, da queste parti sono tutti sul chi vive, Madonna, tutti sul chi vive. Accidenti. Vabbè, non importa. Chi vive tace e chi muore si dà pace. No, è il contrario. Chi muore tace. E chi l'ha detto? Perché chi tace consente. Ecco perché muore. Non lo so. Ma va, che ti devo dire? Ma. No. Pronto, Nino? Sì? Oh, ciao Nino. Come mi dispiace, sapessi. Cosa? Sono tanto addolorato per quello che è. Come mi dispiace. Lo sai che hanno cambiato nome alla tua località, lo sai? Che nome hai cambiato? Hanno cambiato Cagna. Non si chiama più Cagna, lo sai? Allora? Ma sono dispiaciuto. Sì. Qual è il problema? Il problema è che adesso si chiama Troia. Che è sinonimo di puttana, maiala. Capisci? Ma era meglio Cagna. Pronto? Nino? Ma tu lo sapevi? Cosa? Di Cagna. No. Non sai di stare a Cagna? Sì? Ecco, tu sei a Cagna, giusto? Allora? E allora ora si chiama maiala. Va bene.
Hanno cambiato animale. No, dovevo dire che dove stava questo? Via, località Cagna. Ora ditemi voi, è una cosa veramente, veramente disdicevole, no? Io sto a Cagna. No, io sto a Maiala, preferisco. No, scusa, E tu vai, vado a Cagna, e io vado a Maiala. Una certa differenza, vero? Sì. Andiamo da un altro. Lo vedi, a volte i luoghi. Sì. Cambia. Questo non risponde, c'è una moria in questa seconda parte. Oddio, anche nella prima, mi sembra aver fatto una sola telefonata nella prima. Sì, lunga ma una sola, sì. Niente. No, mamma mia. Sono proprio morti, sono morti molto da queste parti. Ma strano, no, un po' strano ora, vabbè, che non fa più di caldo estivissimo, ma insomma devo dire che mi fa strano un po' troppo pesante. No? No. Pronto, Prometeo? Sì, Pietro? No, ho sbagliato il numero. No, ho sbagliato il numero, scusi se glielo dico, ma a me mi fa strano. A me mi fa strano, Mi fa molto strano. Lei Faccia veloce per piacere, che devo andare via. No, io faccio veloce solamente quando voglio far veloce, se no altrimenti ci sto molto e le mogli degli altri godono parecchio. Ha capito? Io mi chiamo Pietro. Ecco. Appunto, siccome io vado con le mogli degli altri, a volte faccio veloce quando ho fretta. Sì, si spieghi per appunto, se io dico a lei vado con le mogli degli altri, perché lo dico a lei? Perché ha voglia di discorrere, non lo so. No, va bene, perché lei avrà una moglie, no? Ne ho due, sì. Ecco, complimenti. Ma le tiene tutte e due o una per volta? Devo andare via, devo andare a lavorare, vanno tutti a lavorare. Via, lo richiamo proprio per dargli solo un po' di noia, solo trattenerlo un altro momento per farlo arrivare tardi, dai. No, che bello, fai forca dal lavoro, Sì. Pronto, signora? Chi le devo passare? No, sei la figlia? Sì. Ah, sì, no, la mamma, il babbo. Sì. Sì. Mamma viene. La mamma, via la mamma. La mamma, via la mamma. Via la mamma, su, la mamma. È la mamma. Pronto? Pronto, signora, senta, ma non lo mandi sempre a lavorare suo marito, per favore. Ha bisogno di un po' di riposo, ma poi... Ma chi parla? Io, guardi, sono il medico Frappa Candini. Vi devo dire, quell'uomo ha bisogno di riposo, sempre lavora troppo, ecco, lo posso dire, lo tenga almeno una settimana a casa, lo soddisfi in tutto e per tutto, le sue voglie. Lei, guardi, io penso che ho voglia di discorrere o ho sbagliato persona. Ma no, ci mancherebbe, ci ho parlato un attimo fa, ho detto vado al lavoro, sì, certo, vai, però io ho detto prenditi una settimana di riposo. Perché quell'uomo è esaurito, è inutile che lei mi stia esaurito. Io non la conosco. Lei deve tenersi a casa suo marito, io sono il dottor mio marito è a casa, lei non stia preoccupando. Ma quando... Pensi piuttosto a sua moglie, non lo so. No, lei pensi a suo marito. Allora basta, guardi, io non ho voglia di lo soddisfi sessualmente, signora. Ma che gente... Che gente c'è da queste parti, vero? Non è che sia gente così proprio, simpatica, vero? Non è simpatica, va bene, non importa, cercheremo di mettere ancora più, anzi vie più in risalto l'antipatia di tale popolo italico, ecco, questo c'ha un nome che, insomma, basta dirlo, sì, sì, pronto, c'è Cazzo? Sì. Ecco, mi passa Cazzo, per favore. È nel letto, come vuoi? Nel letto il cazzo? Lo faccio rizzare, scusi. Ma scusi, chi è lei? Sì, no, sono il dottor Palleunte. Mi può passare, signor Cazzo, per favore? Ma mi stia a sentire, mi dica che cosa vuole. No, lo faccia rizzare, signora, dal letto, lo faccia rizzare. Che è importante, devo dire una cosa importante.
Ma è una cosa importante. È me lo dica. importantissimo, non è mica malato, no? No, No, sta solamente facendo la sua pennichella. Va bene, ma me lo mandi al telefono per favore, è molto importante, una comunicazione che posso fare solamente al signor Cazzo, per favore. Va bene, lo chiamerò. Grazie, dica dottor Palle Unte, lo dica. Dottor? Palle Unte. Palle Unte? No, non Munte, no Munte, ma quelle sono le mucche. Palle Unte, tutta un'altra cosa. Mi chiami Cazzo, per Va favore. bene. Grazie. Si mette a ridere il mio nome e lo storpia, Palle Munte. Ma quelle sono... mi ha fuori il latte lì, sia ben chiaro, signor Cazzo, signor Cazzo. Ma voi lo fa rizzare, lo accarezza, caro, vieni su, e lui piano piano si rizza, e poi verrà al telefono, un cazzo al telefono, avremo al telefono un cazzo, spero, insomma, sempre che si svegli, che non sia nel frattempo morto, lei non faccia la macabra scoperta, improvvisamente, oh mio Dio, mio marito, era nel fiore degli anni, si era appassito, ma insomma, vediamo un po' se cazzo arriva. In realtà non si chiama proprio cazzo, ma quasi, E io lo chiamo così. Pronto? Pronto, chi fa? Mi dispiace di averla svegliata, signor Cazzo. Pensavo, mi ha detto sua moglie, però è una cosa molto importante. L'ha fatta rizzare sua moglie, vero? Niente per niente. Come fa niente? È importante. Finalmente si è rizzato, era l'ora. Quant'è che non si rizzava? Quant'è che non si rizzava per il signor Cazzo? Comunque si risava. Ma lei era disteso nel letto, giusto? Sì, sì. Ma stava anche dormendo? Vede, sua moglie finalmente è riuscita a rizzarlo. E questa è una cosa molto bella, signor Cazzo. Torni subito pure a dormire nel letto, che io tutti i giorni a quest'ora la faccio rizzare da sua moglie. È contento? Ma che cosa vuole? Ma cosa vuole, signor Cazzo? Ma sarebbe anche l'ora, insomma. Mi fa rizzare tutti i giorni, pizzeria. Lei si rizza tutti i giorni? Sì, io la faccio rizzare tutti i giorni. A quest'ora chiamo sua moglie e dico, vada a rizzare il signor Cazzo. E lei viene a farlo rizzare. E io le faccio un piacere, caro signor Cazzo. Insomma, vuole stare sempre disteso, vuole stare sempre giù, ma Chi è che parla? se vuole stare sempre giù me lo dica, signor Cazzo. Io non lo so. Sono Palle Unte. Aspetta, lo richiamo per di ieri, perché magari non... Ragazzi, abbiamo fatto iniziare un cazzo in diretta, non è cosa da tutti, Senta! Signora, no, glielo dica. No. Com'è? Va in cerca di minchioni? Minchioni? Cosa vuole? Faccio incetta di minchioni. Brava signora, ha detto molto bene, faccio incetta di minchioni. Come ha fatto a capirlo, signora? Guardi, è una bellissima definizione del mio lavoro. Fare incetta di minchioni. Cara, se ha detto così, io ho capito così. In cerca di minchioni, proprio. Sì, ecco signora, io che cosa vuole? vado in cerca di minchioni, forse. Mi dica che cosa vuole Ma fare? dire, faccio incetta, dica a suo marito, perché mi ha chiesto chi ero, ma poi ha riattaccato, io sono il dottor Palle Unte. Allora, signora, tutti i giorni a questo, glielo consiglia il dottore, tutti i giorni a quest'ora lo faccia rizzare suo marito il cazzo, va bene? Vada via il culo! Ma addirittura, orge quella famiglia, addirittura, fantastico. Beh, insomma, guarda, siccome ce n'è un altro, allora questo si chiamava Canzio, e l'ho chiamato Cazzo per tutto il tempo. Questo si chiama Azio, e lo chiamerò Azzo, e lo stesso, non lo cazzo anche lui. Ma sì, Canzio, non l'ho mai detto che non si chiama Cazzo, non l'ho mai detto. Vediamo se Azio invece si fa chiamare Cazzo anche lui, Azzo o Cazzo, Azzo, no, sempre che risponda Azio, Azzo, vero? Sì. No ragazzi, vedete, il sondazzo fa miracoli. Il sondazzo fa rizzare il cazzo. Vedi, caro amico. Azio invece questo è proprio, ce l'ha morto e sepolto. Pronto, chi parla? Pronto, Azio? Parlo con Azio? Pronto, chi parla? Pronto, parlo io, parlo con Azio? Chi è? Sì. Come stai? Chi parla? Sono Alle. Chi parla? Alle. Alli. No, Alle, tu sei Azio, io sono Alle. Alle, hai capito? Alli. No, Alle. Alle. Ah, bravo, io sono non Alle. in mente.
Azzo, tu sei Io Azzo, sono Azzo. io sono Alle, capisci? Non so se capisci. Come va? Sta bene? Ma non è male, oddio, qui ci danno sempre da mangiare, Ci danno da mangiare, ci fanno Ma fare, io non ho capito. ci fanno chi è- fare un giretto in giardino, insomma, non si sta male, poi la sera ci legano. Io non ho capito chi è lei. Sono Alle. Ma questo Alle io non lo conosco. Ma perché tu non sei Azzo, scusa, quindi capisci? Noi abbiamo come si può dire, un filo diretto, no? Siamo molto collegati. Azzo e Alle, capito? Non ho capito niente. Azzo tu, Alle io. Sì. Io ti volevo dire una cosa, scusa, Sì, dica. se vuoi essere così gentile. Non mi sgocciolare troppo addosso, perché poi a me dà noia questo sgocciolio dall'alto, capito? Io sto sotto. Preferirei evitare, insomma. Se lo puoi sgocciolare prima, se lo strizzi per bene, insomma, e poi così. Io no. non sgocciolo niente. Ma come lo sgocciolio? Qui sotto è tutto lo sgocciolio, scusa, Io non sgocciolo niente. Ma scuotilo per bene prima. Scuotiti, Azzo. Qui il reparto Alle è sempre. Va bene, buongiorno. E poi si puzza di piscio, capito? Mamma mia, bene. Pronto? Ma che lo so. Non so più i vecchi azzi di una volta. Buongiorno, arrivederci dalle Alle. Vuoi il G? Pigliatelo! Per spettacoli pubblici o privati o per qualsiasi proposta interessante, questo è il numero 333 180 52 52 a qualsiasi ora del giorno. Ricordati, 333, il bischero tu sei te, se tu rompi le palle. Se non c'è il sondazzo, stasera io m'ammazzo, passerò per pazzo, ma me ne importa un ma se c'è il sondazzo, io non mi strapazzo, sto qui in sollazzo, non mi rompete il